Sei bellissimo e lo sai, sei piccino più che mai, ecco che ti voglio tutto qui quando son da sola. Poi vengo a cercarti al campo e ti bacio sulla guancia al meglio. Quello che posso fare per te è continuare a cantare come un usignolo per te. E tutto quello che faccio è anche un po' per noi. Felici e salutati da mille alberelli che pazzano intorno a noi. Stiamo diventando degli elefanti bianchi ma poi ritorniamo in noi. E piccolini ce ne andiamo, amati mano nella mano. Forse è troppo dire che stai bene accanto a me ma per me è così. Ti voglio sì, sei qui per me e voglio te. E... Arrivederci.